Buonasera a tutti, io sono Rita Bressa ed ben ritornati a chi già ci segue da qualche settimana ed ben arrivati ai nuovi, che vedo anche molti nuovi nomi questa sera. Io sono Rita Bressa, sono il presidente dell'Ecomuseo Lisa Ganis, che già ancora dall'anno scorso, ma abbiamo ripetuto quest'anno, da un po' di tempo ha organizzato questi incontri online come passeggiate virtuali sul territorio. E abbiamo parlato di tante cose, di quello che si può vedere su questo territorio, su quello che noi facciamo normalmente anche in presenza, in tempi migliori, ma ci auguriamo che già quest'estate, in un percorso che si chiama Passi Parole. E l'anno scorso abbiamo fatto 100 passeggiate alla scoperta del nostro territorio di molti aspetti del nostro territorio, dalle piante, dalle erbe, ai prodotti della terra come la cipolla, come le mele antiche. L'altra volta abbiamo parlato di mele antiche. Abbiamo parlato anche di cucina con le erbe del territorio. Un po' perché adesso siamo chiusi dentro e quindi magari vogliamo creare un po' anche di curiosità per farvi vedere questo territorio ed invitarvi ad poi venire con noi in questo bellissimo nostri luoghi ed vi porteremo alla scoperta in presenza dei nostri territori. A breve ci sarà tra 15 giorni avremo il calendario, quindi vi invito tutti ad andare sul nostro sito e ad iscriversi. Le passeggiate sono quasi tutte gratuite, salvo che naturalmente non ci siano delle degustazioni o dei laboratori. Questa sera parleremo, abbiamo l'onore di avere con noi Alessandro Boz, appassionato di flora ed conoscitore della flora, e ci parlerà della flora che si trova sul Monte Valinis. Chiedo a Alessandro anche di dirci dov'è il Monte Valinis. Alessandro, abbiamo anche molte persone dall'estero, abbiamo persone dal Brasile, abbiamo persone dall'Argentina che ci seguono in questo periodo, quindi che vogliono non solo venire con noi, ma si accontentano di farlo virtualmente. Quindi, perché sono friulani che sono partiti, i genitori o i nonni sono partiti da tanto tempo ed sono e abitano in altri posti, in altri territori, ma vogliono capire, vogliono conoscere e approfittano di questi nostri incontri. Ringrazio quindi tutti quelli che sono presenti questa sera, in particolare appunto quelli che ci seguono da oltreoceano. Lascio la parola ad Alessandro ed buona serata. Ci rivediamo dopo per le domande. Preparatevi qualche domanda, non fatela farle tutte a me. Grazie. Grazie Rita dell'introduzione e buonasera a tutti. Sono Alessandro Bozza. La seconda serata che faccio grazie a questa bellissima iniziativa dell'Ecomuseo. La prima ho parlato di stelle, mentre questa volta parlerò di qualcosa più legato alla terra e al nostro territorio, la flora del Monte Valinis, che si trova in comune di Meduno. Dopo farò anche una descrizione proprio del luogo, proprio degli habitat che andremo a esplorare, diciamo, anche virtualmente grazie a delle foto questa sera. Questa sera, tanto la presentazione è già visibile, volevo dedicarla ecco, in memoria di Adriano Bruna, che è un grandissimo appassionato di pianta, di botanica, che ci ha aiutato in alcune camminate del progetto Passi Parole sul Monte Valinis, un po' dedicate alla scoperta della flora di questo ambiente molto particolare, e adesso vedremo anche perché è famoso in tutto il mondo e in Europa, non solo per le piante. E inoltre Adriano ha aiutato me e un'altra persona che adesso vorrei ringraziare a identificare le piante che abbiamo utilizzato per una mostra fotografica fatta nel settembre 2019 con proprio il Circolo Culturale di Meduno, sulle orchidee proprio che si trovano sul Monte Valinis e di altre piante spontanee che vedremo anche questa sera.
e in questa mostra di qualche anno fa vennero, diciamo, esposte le mie fotografie e quelle di Angelo Piva, che ringrazio, che alcune delle fotografie che vedremo questa sera sono fatte da lui. Prima di iniziare proprio dalle fotografie, vediamo una cosa molto importante sulle piante, soprattutto del Monte Valinis, ma non solo, soprattutto la loro protezione, che le piante sono tutelate proprio in regione Friuli Venezia Giulia, ma anche in Europa e nelle varie regioni italiane con delle leggi. La legge di interesse comunitario è stata fatta nel 92, è la legge direttiva Habitat, e poi viene applicata praticamente in tutti gli stati europei, e in Friuli dal 23 aprile del 2007, con la legge numero 9 del 2007, abbiamo la legge quadro che tutela le specie di flora e fauna. Per chi volesse, già in chat ho già messo un link che vi porta direttamente ad un PDF costruito dalla regione 5-6 anni fa, dove c'è descritta molto molto bene la legge di tutela di flora e fauna, con moltissime immagini, l'elenco delle specie protette e soprattutto le sanzioni, che vedremo fra un attimo. Il riassunto della legge è scritto qui in giallo. Nel territorio della regione autonoma Friuli Venezia Giulia tutta la flora spontanea è protetta. A seconda della rarità e dell'importanza ecologica delle specie vengono adottate diverse misure di tutela e di conservazione. Tutte le specie incluse nell'allegato 4 della direttiva europea e di interesse regionale, la raccolta è vietata. Per le specie vegetali, sempre contenute nella direttiva europea, e per quella regionale c'è un allegato B, c'è il divieto di raccogliere, collezionare, estirpare, distruggere intenzionalmente esemplari di queste specie e anche possedere, trasportare e commercializzare esemplari raccolti nell'ambiente naturale. E il divieto si estende a tutte le fasi di ciclo biologico delle piante, quindi semi, bulbi, foglie, fiori, frutti, in qualsiasi, diciamo, forma biologica. Quindi raccogliere, collezionare, tagliare, estirpare, distruggere intenzionalmente, possedere, eccetera, eccetera, c'è una sanzione di 50 euro ad esemplare. Sul Monte Valinis vedremo ci sono varie specie protette dall'allegato B della legge regionale della direttiva Habitat europea, quindi ad ogni esemplare sono 50 euro di multa. In regione ci sono anche varie specie che troverete nel PDF, ancora più protette, però sono le specie di interesse maggiore anche per l'Europa. Ad esempio ne abbiamo una proprio vicino a casa nostra, nei Magredi friulani, ad esempio il lino delle fate, ad esempio è una delle piante più protette a livello europeo, e ad ogni stelo, ad ogni esemplare sono 150 euro di multa, quindi si va raccogliendo semplicemente nei Magredi, anche senza saperlo, un mazzolino di quest'erba che è veramente molto bella, si possono superare anche parecchie centinaia di euro di sanzioni. Quindi le piante vanno osservate, fotografate, ma lasciate nel loro habitat. Altre specie che vengono tutelate dalla legge regionale si possono raccogliere, ma con certi limiti, ad esempio quelli per uso alimentare, ad esempio le fragole di bosco, i mirtilli, altra frutta spontanea. Si può raccogliere 1 chilo al giorno. La sanzione per l'eccesso è 30 euro al chilo o frazioni di chilogrammo. Vado a raccogliere mirtilli, raccolgo 900 grammi, va bene. Raccolgo 1,1 kg, sono 30 euro di multa. Un esempio molto pratico. Per tutte le altre specie arboree, arbustive, viene consentita la raccolta complessiva giornaliera per persona fino a 10 assi florali, steli fioriferi o fruttiferi o nelle fronde, nelle felci. 1 chilogrammo di muschio allo stato fresco, quindi se per fare il presepe 1 chilo al massimo fresco di muschio, non secco che pesa meno, 1 chilo
allo stato fresco, o 30 grammi complessivi di semi. Quindi tutte le altre specie, anche andare nel prato a raccogliere le margherite o i denti di leone, 10 al massimo. La sanzione è per ogni 10 assi florali in più sono 30 euro, ogni decina o frazione di piante divelte, strippate e asportate sono sempre 30 euro, o chilogrammo frazione di semi. La raccolta deve essere fatta sempre senza togliere le radici, senza danneggiare le piante o le radici e le parti, diciamo, sotterranee, quindi tuberi, rizomi e bulbi. Va raccolto solo lo stelo con il fiore o il frutto. Allora, descriviamo un attimo l'ambiente di cui vi parlerò proprio delle piante. Ci troviamo sul Monte Valinis, in comune di Meduno, proprio nella zona delle Prealpi Carniche. L'ambiente, che la maggior parte delle piante che vedrete è una prateria che si trova tra i 950 e i 1102, la cima del Monte Valinis, di quota. 950 sono all'incirca un po' più in basso di quota rispetto all'agriturismo, che si trova attorno ai 965 metri di quota. Altre specie che ho fotografato anche ieri, ad esempio, si trovano sui margini della prateria o nel primo sottobosco, oppure ancora più particolari sulle rocce che vedremo successivamente, ad esempio sul sentiero che da Sottomonte porta al Monte Valinis. Negli ultimi decine c'è anche un centinaio di metri proprio dalla prateria, ci sono delle rocce in cui si trovano delle specie molto particolari. La geologia della zona sono delle rocce calcaree di epoca Giurassico-Cretaceo, quindi l'epoca dei dinosauri, hanno all'incirca dai 161 ai 100 milioni di anni di età e il pH delle rocce è alcalino, quindi basico. Sul Monte Valinis non abbiamo un pH acido, quindi non troverete mirtilli, ad esempio, piante che vivono in ambiente acido. Ci sono zone di varie pendenze a cui derivano diversi tipi di suolo, proprio per lo scorrere dell'acqua. Nelle zone più pianeggianti il suolo è molto più profondo e ricco di sostanze organiche, quindi le piante che marciscono rimangono lì e formano suolo che poi dà, diciamo, nutrimento a altre piante. Invece in zone molto pendenti il suolo, diciamo, si dice, viene dilavato dalle acque e rimane un sottilissimo strato di pochissimi centimetri di suolo, oppure la nuda roccia, come ad esempio si vedono qui nelle immagini, qui vicino a roccia, si chiama uno scheletro evidente. Storicamente questa prateria è stata utilizzata per lo sfalcio, attualmente gran parte di questi prati sono utilizzati per il pascolo o, ad esempio, nella zona qui in alto, come base di lancio per deltaplanisti o paracadutisti sportivi che vengono da tutta Europa. E qui abbiamo una fotografia fatta proprio dalla zona di lancio. Qui si vede praticamente tutta la pianura friulana con i greti del Meduna e del Cellina, e qui, lungo che taglia in due l'immagine, è il tagliamento. In fondo si intravede addirittura il mare, e qui in fondo, verso sinistra, il Carso Triestino. Nelle belle giornate il panorama spazia dall'Istria fino ai Colli Euganei, quindi si riesce a vedere centinaia e centinaia di chilometri di distanza. Una particolarità di varie piante che si trovano sul Monte Valinis si possono trovare anche, ad esempio, sul gretto dei nostri torrenti, quindi nel torrente Meduna, nel torrente Cellina, in alcune zone magredili. Poiché, ve lo spiego dopo, sono delle piante che hanno subito il processo di dealpinismo. Abbiamo tutte le piante, non si muovono con le loro gambe, ma sfruttano l'ambiente. Ad esempio, migliaia di anni fa le piene del torrente Meduna e del Cellina erano molto più
importanti visto lo scioglimento dei ghiacciai, e le piante, i semi o parti di loro sono scese dalle montagne e hanno colonizzato delle zone molto simili alle rocce, alle pareti rocciose, che sono nient'altro che i ghiaioni e le ghiaie degli alvei dei fiumi e dei magredi. Partiamo proprio dalle prime piante che compaiono in questo periodo, dal bucaneve, il Galanthus nivalis. Ho scelto alcune, non tutte le specie, perché altrimenti ci vorrebbero ore e ore di discussione, ma alcune delle specie più importanti e anche belle da vedere in questi ambienti. Allora, il nome generico, bucaneve, e prende proprio dal fatto che è una delle prime specie che sbocciano dopo l'inverno. Il nome proprio deriva dal colore dei fiori, dal colore del latte, proprio dal bianco, e queste specie, come ne vedremo qualcun'altra anche nelle prossime immagini, sono delle piante nemorali, cioè sono delle piante che vivono nei margini del bosco, nel sottobosco, e fioriscono prima che gli alberi ricaccino le foglie, quindi sfruttano quelle poche settimane, nemmeno un mese di tardo inverno, inizio primavera, per compiere il loro ciclo vitale. Quindi fioriscono, si fanno impollinare, e quindi dei primi insetti che svernano, e hanno questo ciclo molto molto veloce. Vedremo altri esempi fra un attimo. Molte piante, anche sul Monte Valinis, sono velenose, se non mortali, vedremo dopo, e le ho evidenziate. Tutte le parti della pianta, e soprattutto i bulbi, quindi la parte del fusto sotterranea, contengono degli alcaloidi tossici, quindi non mangiate, ad esempio, i bucaneve, sono molto pericolosi. Altra specie è l'anemone epatica, anche questa è una pianta nemorale, è tossica, e l'ho fatta ieri questa fotografia, una delle prime piante che si vedono nel sottobosco. E ieri, vista anche la bella giornata, mentre scattavo la fotografia, è arrivata anche una delle prime api, si è risvegliata dopo l'inverno per prendere il polline, quindi sfruttare queste poche settimane di fioritura di queste piante. Vicino alle epatiche, quindi agli anemoni, si trova un'altra pianta tipica di inizio primavera, che sono le primule. Proprio prendono proprio il nome primula, dal primo in latino, per la precoce fioritura, e vulgaris perché è proprio molto molto diffusa, non solo a quasi 1000 metri di quota, ma praticamente anche a quote molto molto più basse. Anche questa, come l'anemone, sono velenose, tranne nelle parti delle foglie dei fiori che invece sono commestibili. Le primule si possono mangiare, le parti sopra il terreno. Altra pianta che sfrutta i primi giorni del tempo dopo l'inverno è l'elleboro, che il nome è un po' complicato perché non si capisce precisamente da che etimologia arrivi. I greci disegnavano, ad esempio, che fa morire Elaine perché è velenosa, anche lei ha un alcaloide tossico, l'elleborina, proprio prende il nome dall'elleboro. Il semitico era Elebar, che usavano questa pianta contro le follie, si diceva che era medicinale, invece è che curava la pazzia, ma invece è una pianta tossica, e quindi non si capisce molto bene da dove deriva il nome. Viridis perché è verde. C'è anche l'Elebrus niger che è più scuro. Il primo che compare in primavera è quello viridis. Adesso stanno pian piano iniziando a fiorire. Ieri era uno, se non due, che iniziavano proprio ad aprire il fiore, gli altri erano ancora tutti chiusi. Invece, se andiamo avanti un po' con la stagione, una delle prime specie che, diciamo, colonizza il Monte Valinis con un tappeto bianco, addirittura in qualche caso viola, è il crocus, lo zafferano primaverile, Crocus vernus. Crocus prende il nome dai filamenti, e la versione, diciamo,
utilizzata dall'uomo invece è lo zafferano. E Vernus, proprio primavera, che è una delle prime specie che fiorisce dopo l'inverno. Bisogna fare attenzione a non confonderlo, anche se lui è velenoso, con un'altra pianta che però cresce in autunno, con il colchicum autumnale. Il nome già ci parla di autunno. In italiano è il falso zafferano. La forma è molto simile, il colore è diverso e anche la stagione. Il problema di questa pianta è che è estremamente pericolosa. Questa sostanza, che è un alcaloide molto pericoloso, la colchicina, è praticamente contenuto nel bulbo e nei semi della pianta. Se ingerito causa il bruciore della bocca, nausea, coliche, diarrea sanguinolenta, delirio e addirittura la morte. Già solo il contatto può causare in persone più sensibili danni alla pelle. Questa pianta viene soprannominata come l'arsenico vegetale, soprattutto magari nei bambini o nelle persone un po' più deboli, può causare danni veramente estremi, quindi, diciamo un attimo fa, fino alla morte. Quindi anche nelle nostre tranquille praterie troviamo delle piante che si difendono dai nemici con delle sostanze chimiche veramente, veramente potenti. Altra pianta che tipica delle praterie del Monte Valinis è il narciso selvatico. È una specie protetta, quindi ogni narciso che una persona raccoglie sono 50 euro di multa. Il nome deriva da stordire, narcos, narcao, e si riferisce all'intenso odore che hanno i fiori e soprattutto anche dalla sua velenosità. Tutte le parti di questa pianta sono velenose, nonostante la sua bellezza, e il bulbo, quindi la parte del fusto, è un fusto modificato che si trova sottoterra e serve alla pianta per immagazzinare le sostanze nutritive che poi utilizzerà in primavera per germogliare e iniziare a produrre il fusto e le foglie che poi con la fotosintesi daranno di nuovo energia e zuccheri alla pianta. Il bulbo contiene una narcisina, proprio prende il nome dal narciso, e la sua ingestione provoca la morte in 24 ore. Altra pianta bellissima, ma veramente molto pericolosa, oltre a essere protetta. Abbiamo un'altra pianta, il boton d'oro, che deriva proprio dal tedesco antico Trollius europeus, e fa riferimento alla forma proprio globosa del fiore. Anche questa è tossica da fresca, invece da secca per la tossicità. Comunque consigliabile, come sempre, non raccoglierle, semplicemente fotografarle. Altre piante, adesso andiamo un po' più spediti con meno curiosità, la campanula selvatica, che fanno dei lunghi fusti con moltissimi fiori viola, la centaura, il fiordaliso montano, che tra maggio e giugno colora di blu e violetto in certe zone del pascolo, il geranio selvatico, il geranio sanguigno non per il colore dei petali, ma perché a fine stagione la pianta prende un colore rossastro, un colore rosso sangue. Altra pianta particolare e molto appariscente, perché è una pianta alta anche quasi 80 centimetri, il verbasco alpino, è tossica soprattutto ai semi per la presenza di saponine. È una pianta alta con dei bellissimi colori gialli e rosa, quindi anche facilmente riconoscibile e molto molto appariscente. Altra pianta che purtroppo non ho fotografato mentre era proprio nel fiore della sua bellezza, ma ne ho fotografato i frutti a tarda stagione, è la rosa canina. Il nome specifico, canina, è un nome romano che allude all'antico uso che usavano i romani per curare la rabbia, e quindi i morsi dei cani. È una pianta molto molto importante per gli usi medicinali perché
i suoi falsi frutti, chiamati cinorrodio, quelli rossi, qui, sono ricchissimi di vitamina C, quindi si utilizzano ad esempio in erboristeria per fare delle tisane che contro il raffreddorio, contro i malesseri di stagione. Il cinorrodio, proprio il frutto, se consumato fresco, ha delle fortissime capacità astringenti e infatti dà il nome, diciamo, alla pianta nei vari dialetti, nelle varie regioni friulane, italiane. Nel nord Italia, ad esempio, il Foracul, Picecul, in Friuli, Brusacul, Grattacul, Piemonte, Lombardia. Già dai nomi si capisce l'effetto che si ottiene mangiando questi frutti quando sono freschi. Altro ambiente, che queste piante le possiamo trovare, come dicevo prima, sul sentiero che porta verso il Monte Valinis, ma anche nella zona di decollo, sulle rocce, dove possiamo trovare adesso delle panchine, delle rocce esposte, ci sono questa famiglia di piante che si chiamano saxifraghe, dal latino saxum, frangere, rompono i sassi, perché si pensava all'epoca che con le loro radici riuscissero a spaccare le rocce, invece loro germinano e i loro semini crescono all'interno delle fessure delle rocce, riescono con quella pochissima materia organica che si trova all'interno a germinare e quindi crescere. Ad esempio, due esempi, uno proprio con la rosetta basale, la base di questa pianta della saxifraga paniculata, è molto particolare perché queste piante assorbono l'acqua dalle piccole fenditure e quest'acqua è ricchissima di carbonato di calcio che viene dilavato poi dalle rocce, da queste macchie bianche di carbonato delle rocce, la pianta le assorbe e siccome è tossico per la pianta le trasuda dalle foglie e va a depositarsi sui margini. Si formano proprio delle gocce di carbonato di calcio, che dopo vedremo una foto un po' più dettagliata. E questa invece è la saxifraga osti, che in fioritura, che hanno questi lunghi steli con dei fiori bianchi con moltissimi puntini rossi e sono molto molto appariscenti in mezzo alle rocce. E qui vediamo che questa fatta ieri sono delle prime piante che rimangono anche tutto l'inverno con le foglie esposte sulle rocce e vediamo la grandissima concentrazione di carbonato di calcio che riescono a esudare dai pori, dagli stomi, le foglie e quindi a depositarlo sui margini per danneggiare proprio gli organi interni della pianta. Sono piante molto molto particolari. Qua abbiamo sempre tra i margini del bosco e sulle rocce una delle primissime piante che fiorisce, molto appariscente, anche se è molto molto piccola, la potentilla pusilla. Pusilla proprio perché è molto piccola. Ha la particolarità di avere una peluria sotto i petali e sui fusti. È della famiglia delle rosacee, quindi delle rose, e ha 5 petali e poi anche è sempre multiplo di 5 tutti i vari piccoli organi riproduttivi all'interno del fiore. Altra pianta molto molto particolare è il sigillo di Salomone. Questa pianta deriva dal nome Polygonatum dai molti nodi che assume la pianta ogni anno che ricresce, perché, proprio il sigillo di Salomone, perché ogni cicatrice, ogni fusto morto degli anni precedenti forma una cicatrice. E anche questa pianta contiene delle sostanze tossiche, delle saponine che quindi sono velenose. Anche questa bella da vedere, ma non da toccare e soprattutto da mangiare. Un'altra pianta molto famosa è la Carlina acaulis, in friulano la Buraal. Viene chiamata Carlina segnatempo perché
viene usato dagli escursionisti o da chi frequentava le montagne per pascolare o per lo sfalcio come igrometro. Quindi quando le squame, queste bianche esterne, sono aperte, il tempo è bello, mentre quando si chiudono il tempo è umido, quindi viene la pioggia. Quindi è una specie di previsore meteo vegetale. È molto spinosa, proprio prende il nome da piccolo cardo, e l'involucro attorno alla pianta è commestibile, ad esempio come un carciofo. Quindi non solo piante velenose, ma qualcosa di commestibile. Questa pianta, l'Eringium amethystinum, molto molto resistente, molto spinosa e di un bellissimo colore azzurro, prende il nome proprio da Eringion, il riccio, perché è molto molto spinosa, e amethystinum proprio dal suo colore. Questa pianta la si trova sia sui pascoli del Monte Valinis, ma la si può trovare anche sui gretti del Cellina del Meduna e proprio nei prati magri. È una delle piante che si adatta molto bene ai climi aridi. O altre bellissime piante protette, anche qui 50 euro ad esemplare, l'iris, che fiorisce tra maggio e giugno nelle zone pianeggianti dove c'è più terreno, più uno strato di terreno fertile sotto di lui, riesce a fare questi bellissimi macchie, questi bellissimi cespugli di decine e decine di esemplari. Altra pianta, la Dafne, odorosa, e anche questa è velenosa, quindi anche questa osservarla e magari fotografarla, ma senza toccarla, che addirittura solo il contatto può dare degli arrossamenti alla pelle. E qui iniziamo un'altra grande e famosa famiglia di piante, le Gentianacee, con delle piante molto molto appariscenti, e addirittura in primavera, questa foto l'ho fatta a fine aprile, quando c'era una delle prime edizioni dello Spring Meeting, questa gara internazionale di deltaplano, prima delle partenze degli atleti, dei partecipanti. C'erano queste bellissime chiazze di genziane di varie specie. La genziana clusi, questa a forma di tromba, sono molto piccole, sono grandi qualche centimetro, e la genziana verna, che è questa con una forma più a stella, una delle pochissime genziane che non hanno proprio la tipica forma a calice, ma sono aperte. Anche questa verna, perché è una delle prime specie di genziane che fioriscono in primavera. Viceversa, la genziana Asclepiaidea, prende il nome da Esculapio, dal bastone di Esculapio, questo medico della mitologia greca, hanno fusti molto più alti, raggiungo anche i 30-40 centimetri, se non il mezzo metro. La foto a sinistra l'ho scattata in Valinis verso il mese di giugno, e abbiamo questi colori tendenti al violaceo. La stessa specie, fotografata in Carnia 2 mesi dopo, circa in agosto, sono totalmente blu. La stessa specie con variazioni di habitat assume colorazioni diverse, ma la specie comunque è la stessa. L'altra genziana molto importante, quella che avete visto anche nell'immagine di copertina, è la genziana maggiore, la genziana lutea. È alta fino a 140 centimetri e fiorisce la prima volta all'età di 10 anni. Quindi questa pianta, vedete qui, ce n'è qualcuna anche qui sotto in lontananza, ha più di 10 anni di età. Le radici, che in realtà non sono radici ma sono dei fusti che si trovano sottoterra, vengono usati in medicina per produrre liquori e digestivi. Infatti questa pianta contiene, nel rizoma, contiene delle sostanze che aumentano
la secrezione dello stomaco. Quindi, se usata come aperitivo aumenta il senso di fame, mentre se usata dopo il pasto aiuta la digestione. Si usa ancora a fare le grappe o i liquori a base di genziana, oppure una volta si usava anche mettere proprio i rizomi di questa pianta nel vino bianco per usarla come aperitivo. Questa pianta ha una particolarità, è protetta, anche qui sono 50 euro di multa esemplare, però si può raccogliere solo se si ha una licenza specifica. Si deve fare il corso e si può raccogliere questa pianta. Questa, ad esempio, poi vedremo un'altra specie. C'è una particolarità però di questa pianta, bisogna stare molto molto attenti, perché è molto simile a un'altra pianta che vive nello stesso ambiente, nello stesso habitat, ma con caratteristiche veramente diverse. Allora, la genziana lutea ha fiori gialli e foglie opposte, si attaccano alla stessa altezza. Anche qui dall'immagine si può vedere. Mentre il Veratrum album ha fiori bianchi e le foglie alternate. Vedete, non si attaccano alla stessa quota come nella genziana, ma sono alternate come livello di congiunzione tra foglia e fusto. Nel Veratrum album la pianta è fortemente velenosa. Tutte le parti, soprattutto i rizomi, quelli che usiamo nella genziana per fare i digestivi, contengono diversi alcaloidi in grado di agire sul sistema nervoso, rallentando i battiti cardiaci e portare alla morte entro 12 ore. Quindi è una pianta estremamente pericolosa. Pensate che questa pianta nemmeno gli animali da pascolo le mangiano. Se, ad esempio, una mucca mangia il veratrum, e una mucca, ad esempio, gravida, il vitello che nasce con grosse disfunzioni proprio dal punto di vista neurologico, ma soprattutto nasce con una forma di alopecia, quindi senza pelo, talmente è potente questa tossina. Boh, voi direte, ok, boh, è semplice, pianta gialla, con foglie opposte, va tutto bene, pianta bianca, foglie alternate, non va bene. Ok, però a me serve il rizome sottoterra, e qui la sfida. Quale delle due è questa? E qui c'è la differenza tra farsi un buon digestivo oppure farsi, se va bene, una bella visita di depurazione epatica, una lavanda gastrica in pronto soccorso, o se non va bene, purtroppo, in 12 ore farsi sopraggiungere dalla morte. Questa, per curiosità, è il veratrum, che nella fase giovanile è praticamente indistinguibile dalla fase giovanile della genziana, quindi il consiglio è sempre quello: guardare e non toccare. Al massimo fate una fotografia che quella vi rimane in archivio. Altra grande famiglia presente sul Monte Valinis è quella delle liliacee, i gigli. Tutte le specie sono protette, anche qui 50 euro a esemplare, e sul Monte Valini sono presenti tutte e tre le specie presenti in regione. E ho messo una foto simbolica scattata 2 anni fa. Passeggiata proprio per fotografare la flora sul Monte Valinis, ho raggiunto la croce e ho trovato questi bellissimi gigli, dopo vedremo quali sono, appesi a mo' di ringraziamento, di fiore reciso sulla croce. E anche qui non è proprio un bel pensiero o un trattare bene la natura, che qui sono 50, non per la multa, ma proprio per la pianta stessa. Essendo molto rara, è meglio osservarla e lasciarla alla sua vita. Abbiamo
il Lilium bulbiferum, il giglio di San Giovanni, perché fiorisce verso il 20 di giugno, San Giovanni è il 24, verso la seconda metà di giugno. Questa pianta, anche questa alta protezione, 50 euro ad esemplare, però chi ha la licenza può raccoglierla. La pianta che avete vista prima era il Lilium carniolicum. Giglio di Carniola è una specie tipica dei Balcani, quindi dell'est Europa, ed è presente in Italia solo in Veneto e in Friuli. Quindi la pianta che qualcuno ha pensato bene di estirpare e appendere alla croce è una pianta veramente molto rara. Anche questa protetta con la multa dei 50 euro. Anche qui fine maggio, giugno, poi dipende dalla stagione, fioriscono a decine sui pascoli del Monte Valinis, che hanno questi bellissimi colori arancio. Mentre ancora molto più appariscente è la terza specie di giglio, il giglio martagone. A differenza delle altre due che sono arancioni, questo è rosa con queste bellissime macchie e forma queste grandissime infiorescenze di decine e decine di fiori che qui si vede proprio tutta la serie della temporale della infiorescenza, quindi totalmente aperte fino a quelle chiuse che andranno ad aprirsi nei prossimi giorni successivi. Quindi 3 specie molto importanti, molto belle, sono tra le specie più appariscenti e belle da poter vedere, e ricordiamolo, protette, quindi anche queste fate la foto, vi riportate a casa il ricordo, ma la pianta la si lascia viva nel suo ambiente. Altra specie che purtroppo è sempre più rara è la Peonia officinalis. Anche questa molto molto protetta ed è veramente veramente difficile da trovare. Questa foto l'abbiamo fatta lo scorso anno a giugno durante un evento di Passaparole che ogni anno organizziamo sul Monte Valinis proprio alla ricerca e alla scoperta della flora di questo bellissimo posto che anche quest'anno verrà rimesso in calendario presumibilmente a giugno, quando c'è il massimo della fioritura di molte varietà di piante di cui ancora dobbiamo vedere. Eccole qua, quelle che sono alla ricerca delle nostre uscite. Le orchidee spontanee. Ricordiamoci, sempre l'ho scritto subito all'inizio, prima di mettere le fotografie, tutte le orchidee sono protette. 50 euro esemplare, la massima multa per questo tipo di piante dell'allegato 4. Non sono tutte le specie di orchidee presenti sul Monte Valini, serve bisogno di una ricerca più approfondita e di più uscite sul campo in vari periodi dell'anno per riuscire a fotografarle tutte, ma ne abbiamo un bel campionario. Molte sono state fatte da Angelo Piva il giorno che hanno fatto l'uscita con Adriano Bruna nel 2019 e lo ringrazio ancora per queste bellissime foto. La prima che vediamo è l'Anacamptis morio, chiamata il giglio caprino orchide minore, e il nome Anacamptis ha una etimologia particolare che è ripiegato, il fiore è ripiegato, e il nome Morion deriva dal latino buffone o dal elmo, il morion, che usavano i soldati spagnoli nel XVI secolo, a queste forme molto molto particolari. Nelle foto sembrano molto molto grandi, ma in realtà la maggior parte di queste orchidee non supera i 10-15 cm di altezza. Dimentichiamoci le orchidee che troviamo in fioreria o che vengono da altri paesi del mondo, nelle zone tropicali. Sono molto molto piccole, anche se molto appariscenti. L'Anacamptis pyramidalis, che è l'orchide proprio uno dei più diffusi, lo si può trovare dal mare fino alle montagne,
anche qui Anacamptis per i fiori ripiegati, e Pyramidalis proprio per la sua forma a piramide. Una particolarità: viene impollinata dalle farfalle che inseriscono la proboscide all'interno del fiore e ne prelevano il polline per nutrirsi, e poi così riescono a impollinare varie orchidee. Quindi tutto questo perché? Qua dove è la chiave del discorso? Che una specie, ad esempio come un'orchidea, se la raccogliamo, togliamo anche della speranza di vita ad altre specie, non solo piante, ma anche animali, ad esempio le farfalle e altri insetti che vanno a impollinare questa pianta, ma anche molte altre. E un'altra azione che può fare l'uomo per proteggere queste specie è proteggere gli habitat in cui vivono. La prateria, se non viene utilizzata per lo sfalcio o per il pascolo, in pochi decenni si chiude e viene invasa da specie come ad esempio il nocciolo, o i rovi o altre specie che verranno a chiudere il pascolo, e tutte queste specie di giglio, iris, orchidee andranno a sparire. Altra orchidea molto molto particolare è la Dactylorhiza maculata, della subspecie Fuchsi, la Dactylorhiza fuchsi. Dactylorhiza di Fuchs, che è poi lo scopritore che ha dato il nome a questa specie, è chiamata anche orchidea macchiata perché basta guardare l'immagine per vedere che ha moltissime moltissime macchie. E Dactylorhiza prende proprio il nome invece dall'apparato radicale, che è a forma di dita. E invece maculata, proprio come dicevo un attimo fa, per le macchie sul fiore. Qui abbiamo la Platanthera bifolia, Platanthera comune, che il nome generico è da largo antere, quindi dalla zona qui molto molto larga, e la pianta non sempre bifolia, quindi 2 foglie. La specie è impollinata da farfalle notturne, in questo caso, e lo si può capire dalla poca appariscenza di questa pianta. È molto verde e ha dei petali molto molto piccoli e poco appariscenti, quindi di giorno non ha senso essere molto appariscente. Ad esempio, se torniamo indietro come la Dactylorhiza maculata o Anacamptis pyramidalis, non serve essere molto appariscenti se devi essere impollinato da farfalle, ad esempio, notturne, che non vedono i colori e non vedono molto bene le forme, ma sono attratte ad esempio da ormoni o da profumi, odori particolari che la pianta sprigiona. Dalla Platanthera bifolia passiamo alla Platanthera chlorantha. Molto molto simile, qui ringrazio ancora Adriano Bruna per l'identificazione. Questa ha 2 fiori, c'è molto questo sperone lungo verdastro, qui i fiori sono un po' più grandi e lo sperone un po' meno verde ma più bianco. Quindi specie dall'aspetto molto simili, ma sono diverse. Anche questa è impollinata da farfalle notturne. Qui abbiamo la Gymnadenia conopsea, chiamata manina rosa, proprio dal nome comune, in 2 colori diversi. È la stessa specie, solo che qui l'abbiamo un colore più violaceo, mentre qui abbiamo rosa. Stessa specie, colori diversi per delle piccole variazioni, ma è sempre Gymnadenia conopsea. Il nome deriva da gymnos, che significa nudo, e aden, gymnadenia, proprio delle ghiandole, che è i fiori che hanno dei retinacoli, quindi delle piccole loro parti, che non hanno le borsicole. Poi qui si parla di nomi proprio tecnici. Il nome specifico è invece conops, zanzara, che allude al lungo sottile sperone
ce lo vediamo molto bene queste zone qui sotto, che è molto molto simile all'apparato proprio boccale delle zanzare che usano per pungerci e succhiare il sangue. Questa è veramente molto rara, la Neutinea ustulata, che è il nome specifico della orchidea bruciacchiata, che prende proprio questo nome dalla parte superiore che sembra bruciata, ha un colore talmente diverso dal bianco puntinato dei fiori che sembrano dei piccoli omini maculati, la parte superiore è molto più scura e proprio bruciacchiata. Neotinea prende il nome dal botanico siciliano Tineo. Queste il giorno che le ho fotografate in tutto il pascolo, ne ho viste all'incirca 10 in parecchi ettari di estensione, quindi è veramente molto molto rara. Anche questa è molto particolare, la Transteneria globosa, che è l'orchidea dei pascoli, sono proprio nelle zone dei pascoli, proprio tra la zona di Decollo e la Croce, anche sui prati in pendenza, se ne trovano un buon numero, poi come sempre dipende dalla stagione e dall'anno. La genere è proprio dedicato a Trausteiner, che era un farmacista e un botanico austriaco. Il nome proprio prende globosa, dalla forma globosa dell'infiorescenza. Infiorescenza perché non è un fiore singolo, ma tantissimi fiorellini che hanno queste forme molto molto particolari e maculate. Questa invece è la Cefalantera longifolia, anche questa la si trova, l'ho trovata sull'argine del fiume Meduna e anche qui proprio gli ultimi 50 metri prima di arrivare sul pascolo del Monte Valinis lungo il sentiero, al mese di maggio. Questa ho trovato la prima camminata dopo il lockdown del 2020. È la Cefalantera maggiore e l'Eborina, ad esempio, le foglie a foglie lunghe. Le foglie molto lunghe rispetto ai fiori. Vive nel sottobosco, è una orchidea, anche se non sembra un'orchidea, è proprio una pianta della famiglia delle orchidacee. Prende il nome Cefalantera, Cefalos, Antera, quindi alla zona, il pollinare qui che è a forma di testa, è sferico, e longifolia proprio prende il nome dalle foglie molto molto lunghe. E questa specie era l'ultima che volevo presentarvi questa sera e vi lascio con due citazioni a tema, che chi cerca di possedere un fiore vede la sua bellezza appassire, ma chi lo ammira in un campo lo porterà sempre con sé, perché il fiore si fonderà con il pomeriggio, con il tramonto, con l'odore di terra bagnata e con le nuvole all'orizzonte di Paolo Coelho. Invece, un'altra citazione, il fiore vale la multa che costa coglierlo, visto che abbiamo parlato di multe e di sanzioni per chi raccoglie queste specie giustamente protette, che sono un piccolo scrigno della nostra biodiversità. E con questo termino la presentazione. Grazie Alessandro, sempre molto interessante ed anche sintetico ed molto bravo perché ci ha raccontato questi bellissimi fiori, queste nostre orchidee. Volevo chiederti, quante orchidee sono state censite sul Monte Valinis? Allora, qui ne Quante abbiamo specie? poco meno, allora in questo fotografate poco meno di 10, poi non c'è mai stato un vero e proprio, diciamo, censimento delle specie botaniche su Monte Valinis. Pochi mesi fa è uscito un libro redatto da Adriano Bruna, da Roberto Mazzoli, da Paolo Segavignut sul Monte Youf, che Adriano aveva censito quasi 1400 piante, proprio di ogni habitat, dai ghiaioni ai prati al sottobosco. Sul Monte Valinis non c'è mai stato fatto un discorso proprio di censimento di piante, però solo queste sono quelle più appariscenti, quelle che
sono state fotografate anche per i loro colori e la loro importanza negli scorsi anni, da me o da Angelo. Ce ne sono centinaia e centinaia di specie. Anche solo guardando questa immagine, ad occhio si possono vedere decine di fiori diversi, che meriterebbe sì un approfondimento sulla varietà, E sulla credo che sarebbe biodiversità. interessante Sì, perché, ad esempio, per quanto riguarda le orchidee, io so ad esempio in Valcellina, dove io abito, che ne sono state censite da Adriano Bruna, ma anche da, c'è proprio ci sono degli esperti che fanno capo vedevo anche l'altro giorno in televisione e io sono stata recentemente, proprio a dicembre, al Museo di Rovereto, dove c'è proprio tutta ci sono anche delle associazioni per le orchidee a livello internazionale che studiano le orchidee, sono venute a questo nostro territorio, so che questi esperti frequentano anche i Magredi oltre che la Valcellina, ed in Valcellina sono state censite 30 specie di orchidee, quindi solo di orchidee, senza tutta l'altra flora, quindi un ambiente che ha una biodiversità, credo, unica, il nostro, no? Perché ci sì. sono tantissime specie tutelate o meno tutelate, ma comunque che dimostrano veramente una ricchezza che credo che in pochissime parti del mondo ci sia. Sì, anche perché da cosa ricordo dei corsi di botanica all'università, solo in Friuli ci sono più specie vegetali che in tutto l'Inghilterra. Quindi proprio i nostri pochi chilometri quadrati di regionali abbiamo una biodiversità unica che va dai ghiaioni alpini fino alle specie delle dune, delle spiagge delle vecchie spiagge di Lignano o di Grado. Abbiamo una biodiversità enorme che sappiamo è minacciata sia dai cambiamenti proprio del territorio, ma soprattutto dall'uomo, che è una ricchezza. Va bene, e qualcuno vuole fare delle domande al nostro Alessandro? Qualche curiosità su quello che abbiamo visto, qualche fiore particolare? Allora inizio io, che così Brava. apro le danze delle domande. Allora, hai parlato prima, Alessandro, Sì, dell'importanza della pulizia poi del bosco e dei sentieri per mantenere alcune specie e anche alcune, immagino, specie anche non solo di flora, ma anche degli piccoli animaletti, mi vengono in mente anche gli insetti. C'è invece un problema per quanto riguarda il contrario, cioè il fatto della troppa pulizia? allora, è una bella domanda questa, perché sì, la pulizia va a modificare sostanzialmente un habitat. Le praterie sono generalmente sotto una certa quota, sono tutte artificiali, create dall'uomo al 99% per sfalcio, quindi nei secoli, nei millenni scorsi, nei millenni passati. Sono ambienti che naturalmente tendono a chiudersi in sottobosco, poi in un bosco più evoluto. Paradossalmente, proprio uscendo anche dal Monte Valinis, le zone con più biodiversità, proprio anche di orchidee o poi dei prati magri, sono le zone che sono sotto il demanio militare. Uno dei prati magri, a parte la Cossana qui al Dandolo, o nelle polveriere, ad esempio a Codroipo, ci sono tantissime specie di orchidee, di fiori che in altre parti del Friuli, che erano tipiche, sono scomparsi per semine, sfalci o semplicemente concimare un prato. Concimi con il il prato, cambiano le percentuali di azoto, di altre sostanze nutritive, cambia la flora totalmente. Abbiamo flore totalmente diverse. Quindi anche pulire e modificare anche un sottobosco, un sentiero, per la pulizia sì, ci sta. Però andare a modificare troppo, c'è sempre un limite nelle azioni. Bene, Sì. grazie. Ad esempio, c'è un esempio di pulizia dei boschi è togliere dal bosco, una volta cade un albero, si toglie l'albero marcio. Invece l'albero che marcia, che a noi fa brutto, è una risorsa preziosissima per centinaia di specie di insetti,
che ci depongono al loro interno le uova, poi nasceranno le larve, c'è tutto questo ciclo vitale, e anche perché gli insetti poi li preda, ad esempio il picchio. Se togliamo tutto i cosiddetti schianti, gli alberi che cadono nei boschi per motivi naturali o anche abbattuti, togliamo anche biodiversità dal punto di vista animale, anche dal piccolo insetto, e poi man mano con tutta la rete alimentare che cresce fino ai grandi predatori. Grazie. Adesso do la parola a Leonardo Giavedoni che ha una domanda. Salve, salve a tutti, grazie. Volevo prima di tutto ringraziare il personale dell'Ecomuseo per questi incontri. Subito dopo ringraziarti a te Alessandro, molto curata la presentazione, molto interessante. Volevo capire se ci sono interventi a livello regionale per proteggere queste aree, mi riferisco, non so, aree di tipo naturali, qualche intervento. Se non ho visto male, tutti gli interventi che hai segnalato sono a livello europeo, oppure un vivaio che permetta la sopravvivenza di queste specie. Sì, ci sono delle attività anche regionali con delle zone protette proprio a livello regionale e anche a livello nazionale, anche europeo, anche proprio da un semplice livello di protezione sia dei prati, ad esempio anche delle foreste. Ci sono varie zone in regione protette e ad esempio viene in mente proprio, che ha citato i vivai, l'esempio del ricreare proprio questi prati magri, i famosi magredi, sugli alvei, ad esempio del tagliamento, spargendo i semi di specie tipiche proprio di altre zone di Magredo, ad esempio del Celino del Meduna. Sì, ci sono delle attività per conservare questi preziosissimi habitat. Perfetto, grazie. Se non posso dire che li aspettiamo in presenza. Sì, certamente. Sicuramente come circolo culturale organizzeremo, grazie al progetto Passiparole, una camminata ormai è tradizionale a metà giugno sul Monte Valinis, quindi con degli esperti per conoscere le varie piante e non solo, anche i piccoli animali. A tutti gli altri che faremo, ed vi aspettiamo anche giovedì prossimo. Giovedì prossimo parleremo di libellule. Quindi andiamo dalle piante agli animali, però che comunque vivono in natura ed si mescolano alla natura. Forse c'è una domanda in chat. Sì, tralasciando il veratro, quali specie vegetali rientrano nell'alimentazione dei brucatori? Allora, i pascolatori mangiano generalmente diciamo, gran parte delle specie. Anche già guardando questa immagine, se l'immagine, a parte le genziane o quelle che hanno particolari sostanze tossiche, mangiano un po' quasi tutte le specie. Invece i brucatori scelgono particolarmente delle specie che al momento non saprei identificare qui nell'immagine. I brucatori scelgono accuratamente proprio le specie che vanno a nutrirsi. Ad esempio viene in mente il capriolo, che poi sceglie di pianta in pianta o di specie in specie cosa andare a mangiare, mentre un pascolatore, il cervo o le mucche che ripuliscono i pascoli anche del Monte Valinis mangiano generalmente un po' di tutto. Allora, a giugno non ci saranno tutte queste specie, è vero, perché le foto che ho fatto, e ha fatto anche Angelo, praticamente coprono quasi tutto il ciclo, diciamo, vegetativo della zona. Dalle foto che ho fatto ieri, quindi a fine febbraio, ancora prima, qualche anno fa, quella del bucaneve, che proprio buca la neve, alle ultime piante, quelle autunnali, che rimangono qualche carlina, rimane
il colchicum, quello l'arsenico vegetale, rimane. Le altre piante, soprattutto quelle, le carex, le erbe, quelle più alte, ormai hanno finito il loro ciclo e ingialliscono e ormai hanno terminato la loro stagione. La massima fioritura, bisogna vedere che specie si vogliono vedere. Ad esempio le genziane, le orchidee, i narcisi, gli iris e i gigli tra fine maggio e giugno. Questo mese poi c'è il boom della fioritura, poi logicamente il narciso viene molto prima, in primavera, i crocus ancora prima, quindi bisogna scegliere la flora, diciamo, che si vuole vedere per scegliere il periodo. Si trova l'Annica montana in Balinis? Oddio, una bella domanda. Io al momento non l'ho mai fotografata, quindi devo chiedere a chi ne sa più di me. Bene, se nessun altro ha altre domande, abbiamo un po' sforato anche questa sera, però vi aspetto anche giovedì. Parleremo, come dicevo, di libellule ed bella lezione di botanica, semplice e interessante. Molti complimenti, Grazie, Alessandro. Roberto. Ed vi aspettiamo numerosi come questa sera. Arrivederci, buona serata a tutti ed buona settimana. Salve, salve. Arrivederci. Ciao a tutti. Sì. Ciao, ciao. Grazie Alessandro. Grazie a voi. Ciao, ciao, grazie Alessandro, grazie ragazze, sempre presenti, le nostre tecniche. Arrivederci.